Salve fratelli della congrega. Ieri notte fui molto triste. Succede. Alcuni la chiamano malinconia. Io la definisco con più esattezza nostalgia. Beh, sono anche Pinocchio, dunque uno spudorato bugiardo. Gli occhi di tutti. Mento. Affermo di essere uno dei più grandi cinici della storia dell'umanità. Un misantropo, temo, così come è avvenuto ieri notte, appunto, di non raccontare il vero, me stesso e anche le mie voglie di sesso. Sono un romantico. Forse l'ultimo dei moicani. Un po' cane. Un po' ballerino dei miei folli neuroni diabolici. Birichini. Come le danzatrici del cancan. Ha ha. Bene, ieri notte ho rivisto Fuori orario dell'immenso, incommensurabile Martin Scorsese. Un film che alla prima visione mi ipnotizzò, mi imprigionò in un delirante buio, anche luccicante, notturno. Eppur diurno, da vampiro nell'urna, mi carismatico dunque, non morto, vampirizzante. Questa visione è stata stimolata dallo spot firmato Martin Scorsese, dell'ultimo pregiato profumo di Dolce e Gabbana. Questa pubblicità, per meglio dire cortometraggio, si intitola Street of Dreams, la strada dei sogni. Oggi, dopo una notte pensierosa, oserei definirla nottambula o nottataccia, da fantasma, ho svegliato appunto con la luna di traverso, no, con il cervello a vergare dei versi dedicati a Martin Scorsese. Sì, lo omaggerò con un mio saggio, non lo mangerò, lo omaggerò con un mio saggio, però assaggiante,
la sua nobilissima arte. Ho già scritto la prefazione. Questo romanzo saggio si intitola La strada dei sogni. Un titolo banale all'apparenza, ma ricordate, l'apparenza inganna. Bisogna guardare la realtà in profondità, scrutarla, così come Martin mi illuminò. Da veggente delle nostre emozioni. Meno viste, sembro io un non vedente, eppur vedo ciò che smaschera lo zucchero a velo di molta gente, non sincera. Ebbene, voglio leggervi la prefazione di questo mio saggio, l'inizio di me. L'iniziato, come Martin, l'illuminato. Sono l'unico uomo che riesce ad essere, dunque a non essere, tutti e tre i bravi ragazzi. Ray Liotta. Joe Pesci, Buffo Gob, senza che ti faccio ridere, te diverto, Buffo Gob, sei abbastanza cresciutello, Buffo Gob, soprattutto Robert De Niro, un po' Leonardo DiCaprio. E anche Matthew. Matthew. Matthew McConaughey. Questo Paul Newman del nuovo millennio. Sguardo alla Matthew. La barbetta serve a camuffare il viso non proprio Paul, un po' da pollo talvolta, altre volte da Hackett. Sì, Paul Hackett, personaggio di After Hours. Indubbiamente sono un uomo affascinante. Possiedo anche il neo. Leggiamo, leggiamo, grazie. Leggiamo. Ma prima, per arrocchio un po' la voce, bisogna fumare la sigaretta. Dolcemente. Dolce mente, cuore rude, io non mi rodo perché vivo in una bellissima casa con la cucina arredata di suppellettili rustici. Sì, sono
un uomo arrosto, appunto, un pollo, un Bob, un De Niro, un Leo, un Marte, re, forse un taxi driver. La strada dei sogni, appunto. Voglio però introdurre, you talking to me, questo mio incipit cantando amorevole di Mina e non di Gino Paoli, quello sì che è un pollo, lui e gli amici al bar, anzi a Roxy Bar come Vasco Rossi. Sì, Vasco Rossi e le vasche in via Ugo Bassi. Sì, voglio cantare a mo' di Mina e mio di vino. Io sono la tigre di Cremino. Sì, mi piacciono i gelati Mottarello, in quanto Matterello, e ti picchierò col Mattarello. Sfogliare una bella con cui mangerò al ristorante delle ottime tagliatelle. Va bene, cantiamo. Il cielo in una stanza. Impostiamo la voce. La voce. Che voce. Che bell'uomo. Molto sexy. Alleniamo l'ugola. Il lupo perde il pelo, ma ulula. Castello ululì. Quando sei qui con me, questa stanza non ha più pareti ma alberi, alberi infiniti. Quando sei qui vicino a me, questo soffitto viola o vola. No, non esiste più. Io vedo il cielo sopra noi. Soprano, mezzo soprano, un tenore. Che restiamo qui abbandonati come se non ci fosse più niente. Più niente al mondo, qui son falotico. Suona un'armonica, mi sembra un organo che vibra per te, per me. Lui usa il vibratore. Su nell'immensità del cielo suona un'armonica, mi sembra un organo che vibra per te, per me, su nell'immensità del cielo. C'è una stanza, sono al settimo cielo. Al settimo cielo. Per te, per me, nel cielo. Bene, dopo questa mia versione, molto particolare, bizzarra, da falotico appunto, stravagante. Sempre in vacanza, ma mai anima vacante. Un po' gioconda. Un po' da Pinocchio che le racconta. Leggerò la prefazione. Non siate faziosi. Ognuno è libero di scrivere ciò che vuole.
Non mi giudicate. Guai a chi scaglierà la prima pietra, perché su di lui m'avventerò. La strada dei sogni. Lustrate strade tenui, ad assottigliarsi in tempi logorati nella nostalgia, un ponte di Brooklyn, da cardiopalma emozionale, tinteggia tra sfumate nuvole che aggrottano le tue iridi dentro macerie di uno scratch. In fotogramma tuo denso, zolfi e splendide tele della fantasia, un creato che cereo trascolora in amore puro. Friabile è il tuo tatto melanconico, un odore sacro d'acri sapori persi, antichità della reminiscenza, trapezio cardiaco d'oscillatoria perseveranza, però a non crollare nel mondo imbarbarito, solfeggi acuti, rimembranze, branze d'uno sputarvi e ridere da matti. Che la società è lacera, logora e iattura non consola. Il circolo delle chiacchiere, dei cuori tanto bravi a scrivere d'oratoria abbracci ed ecumenismo dolce, puoi sbattere la tua anima in prigionia senza tregua, in cui colerai a picco. E rispiccante sensibilità che han distrutto, rutti per vaneggiare l'aroma perduto, un caffè da stazione che buffa in treni a vapore. Crollato non solo dal sonno. Che ore sono? Prendiamo il primo treno per un posto di merda. Viveremo da stronzi, sempre meglio che perdersi in questo virato bianco e nero stanco, che non vibra più per nulla, non si emoziona per niente. E a nulla valgono i tuoi sforzi, hai smarrito ogni forza. Forse sei rinsavito e ti sei agguerrito. I binari delle tue vene hanno smantellato, ammattito, or guidi in carrozza con una principessa che crede in te. Ma è illudersi che sia figa. La vita fa schifo. Fortunatamente esiste Martin Scorsese. Del resto, chi se ne frega? Non è male. Non è male. Ma lo sa Falotico che non è male?